Scooter Motocicletta Minimoto Carroattrezzi Rimorchio Tram Monorotaia Treno Metropolitana Locomotiva Camioncino Autobus Camion Autocisterna Betoniera Trattore Bulldozer Camion Autoribaltabile Carrello Elevatore Gru Autopompa Ambulanza Volante Volante della Polizia Risho Carrozza Carro Carro Carretto a mano Mountain Bike Mountain Bike Bicicletta Monociclo Monopattino Skidboard Passeggino Triciclo Barca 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 a remi Mongolfiera Funicolare Funivia Aeroplano Aeroplano Elicottero Furgone Familiare Taxi Taxi Cabriolet Autosportiva Masず Carrera Macina A